Ho lasciato su di un monte i miei anni più belli, e tra i banchi di scuola i primi turbamenti, sui binari di una stazione una valigia di cartone, in soffitta abbandonati i tamburi che suonavo, tra le braccia di una fanciulla il mio romanzo d'amore, nel garage giace per terra il mio cavallo di ferro che verso il mare più non corre, nel vento si è perso il mio canto, e su fogli di quaderni ho gettato i pensieri di mille notti bianche, tra la polvere di un palco ho lasciato mille maschere e un molato, ma è il sorriso che ho perduto mentre camminavo per la via che mi preme di cercare all'ufficio degli oggetti smarriti, prima che perda anche la vita. Grazie Grazie Grazie